ricorrenze, commemorazioni, rilevamenti demoscopici e musica per voi. La verità è che sono cattivo, ma questo cambierà. Io cambierò. È l'ultima volta che faccio cose come questa. Metto la testa a posto, vado avanti, rigo dritto, scelgo la vita. Già adesso non vedo l'ora. Diventerò esattamente come voi. Il lavoro, la famiglia, il maxi televisore del cazzo, la lavatrice, la macchina, il CD e l'apriscatole elettrico. Buona salute, polizza vita. I 3 pezzi, fai da te, telequiz, schifezze della pancia, figli, a spasso del parco, orario d'ufficio, bravo a golf, l'auto lavata, tanti maglioni, Natale in famiglia, pensione privata, esenzione fiscale, tirando avanti, lontano dai guai, in attesa del giorno in cui morirai. Ora ci siamo e ci rimaniamo, siamo in simultanea con voi quando sono scocchiate le 12:43. Noi chi? Noi Francesco, meravigliosamente sulla tua di comando in regia tecnica e il sottoscritto, anzi il mio avatar, vale a dire Cicce Barbò, che vi saluta. Allora, la commissione interna mi conferma che i gradi in questi locali centigradi sono saliti a 24,9 centigradi sopra lo zero. Poi lo sapete, le altre informazioni lo sapete, c'è lo sciopero di 8 ore dei treni per non farci mancare nulla, minaccia di acquazzoni. Che lavata che mi son preso ieri, ragazzi, mamma mia, Singing in the Rain, altro che. E poi c'è stasera, ho già lo stomaco in subbuglio. Allora, però abbiamo prima dei piatti interessanti. Qualcuno di voi, se non sbaglio, si era anche fatto vivo su WhatsApp per chiedere dei referendum. L'8 e il 9 giugno ci sono i referendum indetti dalla CGIL. 4 riguardano la legge sul lavoro, l'articolo 18, il quinto sulla cittadinanza degli stranieri, ridurre il tempo da 10 a 5 anni. Allora, ancora i partiti di governo non si sono espressi, che chiaramente sono contrari, non hanno espresso ancora una posizione diciamo chiarissima, va detto, manca un mese, quindi siamo il 6 di maggio, ecco, bella data anche questa. È proprio è una giornata un po' così. Dicevo, mancando un mese non si sono ancora esposti, poi lo sapete, questi sono referendum che richiedono il quorum perché sono abrogativi, quindi meno la gente va meglio si sta, e noi ne parleremo dei contenuti con Marino Longoni, direttore di Italia Oggi 7, che troverete e che da ieri in edicola, la trovate fino a lunedì prossimo online e chiaramente in edicola, ripeto, il settimanale di Italia Oggi. Perché Italia Oggi, che non è un giornale politico, però ha preso una posizione netta, dice Italia Oggi che addirittura se passassero questi referendum, i 4, quelli sull'articolo 18, addirittura i lavoratori farebbero un passo indietro sul fronte dei diritti. Ce lo facciamo spiegare da Marino Longoni, ci facciamo spiegare da lui come stanno le cose. Poi stiamo anche cercando, forse già domani, parleremo col professor Paolo Natale, questa volta dell'istituto referendario. Paolo Natale ha fatto un discorso chiaro, lui dice: sappiamo già come andrà a finire, la gente non andrà a votare, quelli che andranno a votare voteranno a favore, quindi chi ha promosso i referendum, cioè i sindacati, i partiti di sinistra, diranno di aver vinto perché c'è stato un grosso consenso, e i partiti di governo diranno: guardate, avete perso perché questi referendum non hanno interessato nessuno. Quello che invece è interessante, ve l'anticipo, domani o dopodomani conto di farvi sentire il professor Paolo Natale, che fa un discorso secondo me serio, interessante.
forse il Polo Natale fa sempre discorsi seri interessanti, ma è un discorso che non si sente molto. Allora, intanto il referendum è comunque, piaccia o dispiaccia, uno strumento di democrazia diretta, forse è il più importante, il più diretto che ci sia, forse. E cosa succede? Dice il professore: se un governo è stato eletto col 70%, poi e una forza di opposizione chiede di abrogare una legge varata con quel governo, si chiede il 50% di aventi diritto, sarebbe giusto la metà, cioè il 35%. Direi che è un ragionamento che viaggia sul filo della matematica, dell'aritmetica, però è anche vero che secondo me, io mi sono interrogato, anche se non ho ancora pattuito l'intervista, ma l'argomento mi intriga, perché credo che sarebbe anche un modo per restituire, per ritornare intanto a non svilire più uno strumento di democrazia rappresentativa, come ho detto, come referendum, intanto. E poi anche a far pesare i voti. Chi va a votare dovrebbe aver ragione rispetto a chi non ci va. Questo è perché noi adesso siamo contro, siamo contenti se l'8 e il 9 la gente non va a votare, no? Noi qui come Radio, Lega, eccetera. Ma quando, ve lo ricordate? Io me lo ricordo, tutti i giorni facevamo propaganda, pubblicità per il referendum sulla magistratura, per una giustizia giusta. Era il 2021. Io ci sono rimasto con la bocca amara, per non dir di peggio, quando nessuno, per me era non solo per me, era un argomento decisivo, però la gente non ha voluto saperne, e quindi bisognerebbe vedere un po' di intervenire in quella direzione. Potete intervenire anche voi, naturalmente, lo potete fare in forma diretta attraverso il numero di telefono 02 92 94 7222, oppure in forma WhatsApp 340 670 9659. Questo è il sistema, il modo, la misura, il metodo per intervenire. Allora, vediamo un po'. Ci sono già 2 messaggi. Allora: ciao italiano su Instagram, come capita spesso a Milano, monopattini fuori controllo, attraverso una strada col rosso netto e poi qua c'è un link di Instagram. Vedo che i monopattini, non voglio fare il delatore, però praticamente non c'è nessuno che indossi, che è rarissimo che indossino il casco, e quindi lo osservo. Allora Maurizio, tutto ok? Ti ringrazio per l'interessamento, so che era intervenuto anche il papà di Sammy con Antonino, tutto ok, tutto bene. Grazie per il tuo interessamento. Quindi tutto bene, quel che finisce bene. Non ho finito la parte, diciamo, di presentazione, perché questo è che giorno è, ma facciamo anche la presentazione naturalmente di Oltre la pagina. Continuiamo questo fact checking che è davvero sterminato e ci sono decine e decine e decine di balle, di bugie dei propal. Proprio, ma tante, uno si chiede: ma com'è possibile che passino così impuniti? Ehm, Perché, mhmm, per esempio, ehm, hanno detto i Propal che durante il Covid Israele non voleva vaccinare i palestinesi nei territori, e invece è andata esattamente il contrario, è stata l'ANP sotto i palestinesi a non volersi far vaccinare dagli israeliani. Poi fanno riferimento all'ONU, ma l'ONU è quello che mi ha nominato, ve lo ricordate? Ha nominato, ha messo a guida, a capo della Commissione per i diritti umani dell'ONU, l'Iran, che è un po' come mettere Dracula a far la guardia all'Avis. E poi ci sono altri punti di cui parleremo con con questo appunto,
queste bugie, balle, no? Sono fact checking, quindi contro le fake news, perché Nathan Greppi, no? Naturalmente abbiamo come ospite, anche Nathan osserva, si dà la colpa a Netanyahu e agli israeliani per l'antisemitismo, ha detto, però nessuno si sognerebbe di dare la colpa a, a- ai Rom per la ziganofobia, così si chiama, oppure l'islamofobia si direbbe per colpa dell'ISIS, nessuno lo direbbe. E quindi, e poi c'è, si parla delle agenzie filo-israeliane, anche qui dice non sono tutte uguali, c'è l'AIPAC che è vicina, ma dopo c'è invece J Street che è piuttosto critica invece con il governo di Netanyahu. E poi fa presente anche che per esempio il Qatar ha versato 870 milioni di dollari in 15 anni, 14 anni alle università statunitensi, presumibilmente non per fare propaganda filosemita, anzi sembrerebbe quasi il contrario, o no? Insomma, ce ne sono di punti da solo per amor di verità, poi ognuno sceglie, è liberissimo di scegliere da che parte stare, da che parte propendere, però di sicuro qui le bugie non mancano. Allora, i convenevoli formulaici che invece dicono sempre la verità, vi ho già detto Francesco e Cice Barbò qui presente, quando sono scoccate le 12:53 all'interno di questi locali, con temperature esterne 17,2 gradi centigradi, 75% l'umidità, la pressione invece è pari a 1008,2 millibar. Come previsto dai convenevoli formulaici, l'abbraccio sempre forte, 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 forte alla signora Carmela, alla signora Clotilde e alla signora Adriana Angela. Loro ci seguono, ma vi garantisco io che ci seguiscono pure dai canali, del canale 252 del digitale televisivo terrestre, perché questa è una radiovisione che si abbona a Radio Libertà. Campa oltre cent'anni, meditate gente, meditate. Gli altri canali tramite i quali seguirci, la radio DAB ovviamente, l'applicazione iOS e Android che vi permette di seguirci ovunque voi siate con i vostri cellulari sulla costa terrestre, e poi ancora il sito radiolibertà.net, il profilo Facebook indispensabile per orientarvi attraverso la programmazione di Radio Libertà, dove troverete peraltro ogni notte che il cielo manda in terra la sinossi delle interviste che poi ascolterete per oltre la pagina, su oltre la pagina. Poi abbiamo Alexa, accendi Radio Libertà, passaparola, ve ne saremo riconoscenti. E poi abbiamo Twitch, il social di ultima generazione, e anche YouTube che va un po' a targhe alterne. Di quel che c'è non manca nulla. Vi segnalo allora invece per i genetriaci, perché ci sono naturalmente genetriaci, ricorrenze e commemorazioni, perché questo è che giorno è, e ci saranno anche i rilevamenti demoscopici sondaggiati, e ci saranno anche naturalmente ci sarà anche la musica per voi. Oggi vi facciamo sentire, per musica per voi, vi farò sentire qualche brano tango, un pezzo di tango con Rodolfo Valentino, Rudy, pugliese lui era. Per gli occhi di una donna si può anche andare in galera, ha detto Rodolfo Valentino, perché oggi appunto è il genetriaco ricorrenze e commemorazioni del 6 maggio, un giorno che in Friuli non porta certo bei ricordi, naturalmente. Ricordiamo appunto il terremoto del 1976. E poi, sempre il 6 maggio, nel 1527, i Lanzichenecchi, che erano truppe tedesche al servizio di Carlo V d'Asburgo, saccheggiano Roma. Alcuni considerano questa data la fine del Rinascimento, 1527. Non lo so, perché è sempre difficile, non è che un'epoca
abbia la data di nascita e di morte come le lapidi dei il Rinascimento comincia col Manesimo, comincia 1200-1003, poi l'esplosione 1400-1005, insomma, e anche poi viene a diverse in considerazione a seconda che si parli di arte, che si parli di letteratura, che si parli anche di pensiero politico. E poi, non guardatemi così, oggi è la giornata internazionale contro le diete. Contro le diete. E saluto Sveva, c'è l'avvicendamento. Quindi oggi sono il manifesto, è la mia giornata internazionale contro le diete. Io sono proprio il manifesto palese eh, della contrarietà a questa forma di deprivazione. C'è una notizia bella grossetta invece, viene dalla politica estera, e il Bundestag, doccia fredda, Merz non viene eletto. Era già tutto tranquillo, convinto, parlava, eccetera, 18 franchi tiratori. È la prima volta dal 1949 che un candidato non viene eletto al primo scrutinio. Riunito l'ufficio di presidenza per il calendario delle votazioni. Secondo voto entro 14 giorni, ma la CDU vorrebbe rivotare già oggi. Scholz terrà l'interim. Esulta l'AfD che chiede nuove elezioni. In calo la borsa di Francoforte. Insomma, c'è un po' di subbuglio dalle parti di Berlino e dintorni. Domani comincia il conclave, prima di messa pro eligendo, prima la messa pro eligendo e poi porporati in Cappella Sistina. Milano, 2 operai morti in 2 incidenti, CGIL, una strage continua. Parigi e Pechino contro Israele, è inaccettabile il piano su Gaza. Lavorare di notte fa invecchiare più rapidamente, altera l'orologio biologico delle cellule muscolari. Google apre l'uso dell'intelligenza artificiale generativa ai minori di 13 anni. Anche qui una notizia da, da seguire. Anche il Corriere apre sulla Germania, shock in Germania, Merz va sotto di 18 voti, non ha i numeri per diventare cancelliere. Colpo di scena, un caso che ormai da anni appassiona, viene da Trieste, Liliana Resinovic, la donna uccisa nel 2021, poi uccisa. Per anni si è sostenuto che lei si fosse tolta la vita, adesso una perizia recente ha dato invece per valida la causa come causa l'omicidio. Adesso c'è un colpo di scena sul caso Resinovic, il tecnico dell'obitorio va dagli inquirenti, la frattura su Lilli forse è colpa mia. E chiudiamo perché siamo al primo intervallo, poi riprendiamo tra pochi minuti con i genetriaci.
dal produttore al consumatore. Sicurbet produce impianti d'allarme per case, negozi, uffici e capannoni e oggi presenta Dialogos, l'unico antivirus senza fili che ti permette di rimanere in casa dall'allarme seduto e a finestre aperte. Sicurbet offre l'impianto d'allarme senza fili a partire da 950 euro con 2 anni di garanzia integrale. Telefonate subito al numero 348 71 59 492 per conoscere Dialogos e le prime 5 telefonate. Il combinatore telefonico è in regalo. Eccoci, siamo in treno in diretta. Allora, ve l'ho detto, c'è anche ricorrente in commemorazione del 6 maggio, ovvero sia del 17° giorno di Friuli, che è un mese del calendario repubblicano. Per tutti invece è un martedì martis, 6 maggio appunto, anno domini 2025, 2025, che dire si voglia. Abbiamo un rivoluzionario, ehm, Maximilien de Robespierre, che disse, con tanti aforismi: "Se Dio non esistesse, bisognerebbe inventarlo". Terribile. Poi abbiamo un gigante del pensiero del secolo scorso, Sigmund Freud, che lui, a dire il vero, è nato nel 1856. Morto nel 1939. L'amore è il passo più vicino alla psicosi, ha detto Freud. Poi avete sentito il tango, Rodolfo Valentino, di origini pugliesi, grande divo del cinema muto, ehm, morto giovane, 31enne. Per gli occhi di una donna si può anche andare in galera. Poi un regista, molto, conosciuto, anche se comunque lui è scomparso nel 1957, tedesco, Max Hofuls. Voglio fare dei film visti dal centro dell'uomo, tanto per, capirsi che tipo, che genere di, musica scusate, di, film, pensava questo, importante regista del secolo scorso. Un divo che non ha mai ricevuto, nomination, era molto, famoso, molto popolare. Ma all'inizio ha recitato molto anche nei famosi Sandaloni, li chiamavano, i film in costume, di solito erano produzioni hollywoodiane, venivano, si spostavano a Roma per la convenienza dei costi, anche perché ovviamente se mi fai, film su Antonio e Cleopatra, magari a Roma non c'è bisogno di mettere insieme delle scenografie, complicate, le trovi già lì pronte. Stewart Granger. E poi invece, uno, qualcuno lo considera più Kubrick, c'è Fellini, Orson Welles è comunque, considerato, il suo quarto potere, considerato l'avvento, in pratica l'entrata del cinema nell'era moderna è considerato. Rosabella, ehm, lui ha avuto 5 nomination e 1 Oscar, e ha detto, tra altre cose: "Privare una magia del suo mistero è come togliere il suono alla musica". Non vorrei sbagliare, ma qui la magia sul mistero non è particolarmente, diciamo, ehm, non è un approccio ontologico. Mi sembra che lui fosse appassionatissimo anche di giochi di prestigio. Non vorrei sbagliare, ma mi sembra che fosse anche una sua una sua personale, passione, insomma, un suo vezzo. Poi era venuto a vivere anche in Italia. Lui aveva un'adorazione, per Vittorio De Sica. Lui diceva Orson Welles: "C'è il cinema prima di Vittorio De Sica e c'è il cinema dopo Vittorio De Sica". È stato anche molto amato in Italia. E poi magari vi faccio sentire, con l'ausilio di Sveva, vi faccio sentire la parte che riguarda il
l'assalto, lui in una celeberrima trasmissione radiofonica, credo fosse una 36, ha fatto finta che ci fossero sbarco degli extraterrestri e tutta l'America si spaventò. C'è una telefonata, pronto? Buongiorno signor Pellegrini, Lisetta. Buongiorno. Allora, una notizia nuova che Trump vuole riaprire Alcatraz, cioè che è la prigione più famosa al mondo. The Rock, mi sembra che si chiami, o l'isola del diavolo. Alcatraz, signor Pellegrini, è senza dubbio la prigione di massima sicurezza più famosa al mondo. Protagonista di film, mi sembra che ho visto anche qualcosa, serie e soprattutto di tentativi di fuga mal riusciti. Prima che i peggiori criminali americani diventassero i suoi abitanti, l'isola spazzata dal vento nella baia di San Francisco ospitava grandi colonie di pelicani, mi sembra. A metà del XIX secolo è stata una fortezza e un arsenale del 1861, durante la guerra civile americana, fu usata come una prigione militare. Dal 1934 fino al 1963, quando Robert Kennedy decise di chiuderla per sempre, ha ospitato una serie di famigerati delinquenti, i quali i gangster Al Capone. Tutto qua, io la saluto e buona giornata. Grazie. Mi sembra che poi ci sono stati anche film che si sono ispirati ad Alcatraz. Mi sembra un film con Clint Eastwood, ma non vorrei ricordar male. Allora, andiamo avanti, sempre con i nostri genetriaci. Il Doge lo chiamavano, qualcuno lo chiamava, asfalto continuo. È stato presidente della regione Veneto, lui era veneto, ma è nato a Bombeno, in provincia di Ferrara, dove ci sono però, anche tanti, è un po' una zona mista tra Veneto ed Emilia. Carlo Bernini, che appunto lo chiamavano anche asfalto continuo perché è stato anche il ministro dei trasporti. Siamo diciamo nella in pienissima prima repubblica, non so se siano tempi da rimpiangere o meno, comunque di sicuro un politico democristiano molto, ma molto, molto potente. E poi abbiamo, anche lui è stato molto potente, è stato adesso abbiamo un'altra telefonata perché è tornato alla ribalta delle cronache con delle dichiarazioni che stanno facendo discutere. Non vi dico chi è e cosa ha detto. Intanto sentiamo voi cosa dite. C'è un'altra telefonata. Pronto? Eccoci qua, mi senti? Sono un Walter dal Friuli Venezia Giulia, tuo conterraneo. Ciao. Ciao. Allora, noi ci sentiamo raramente, quando ci sentiamo però è sempre molto positivo. Ecco, io volevo dire un paio di cose oggi che è un po' che ho qua sul propone, no? Una è la solita, credo che come non mai in questo momento per noi sia importante che i nostri deputati, senatori, che vanno in televisione, ma anche quelli che non vanno in televisione e anche le persone come me, che magari mettono un cappellino in testa con scritto diciamo più Italia meno Europa, eccetera, eccetera, no? Come per Salvini Premier, vadano in giro con il simbolo di Alberto da Giussano. Tu sai che io vivo nella zona di Monfalcone e Cervignano del Friuli, diciamo, no? E noi abbiamo ormai le strade tappezzate con verità per Giulio Regeni. Questo che cosa vuol dire? Al di là che può essere anche una cosa giusta, che la sinistra, e questo lo sai benissimo anche tu, la sinistra vive ormai di soli simboli, dal fatto che siamo tutti fascisti, razzisti, compagnia bella, e anche questo di Regeni è chiaramente un simbolo. Loro tappezzano i muri, ne sono autorizzati. Se un nostro gestore di bar mette il cartello con scritto qua c'è il bar, arriva la polizia e gli fa la multa. Invece Amnesty International, che poi è PD, mette cartelli dappertutto con questa storia qua, che noi conosciamo, questa storia di Regeni. Va bene. Detto questo, questa è un'osservazione che poi ha a che fare con che cosa? Per cortesia,
dobbiamo distinguerci dagli altri definitivamente, e quindi il simbolo di Alberto da Giussano è sicuramente un buon metodo, perché la sinistra e anche la destra, quella che noi conosciamo, Forza Italia e quant'altro, utilizza molto i simboli. Noi ne abbiamo uno importantissimo, che è quello di Alberto da Giussano. Romeo ha quello grande, lo si nota in televisione, e questa cosa fa molto piacere, perché noi siamo differenti, diversi e differenti. Grazie di avermi ascoltato, ciao. Grazie Walter. È un discorso molto interessante, quello che ha lanciato Walter, perché a parte io mi ricordo, se lo ricordo lui meglio di me, quando Bossi si raccomandava ai deputati: mi raccomando la pochette, il fazzoletto verde col sole delle Alpi, la spilla del sole delle Alpi, perché perché è un segno di distinzione, è un segno soprattutto identitario, si chiama. E al riguardo, Walter, se ti capita, c'è questo bel sito nuovo, ne abbiamo parlato anche con Marco Pinti, il Bobo, dedicato a Roberto Maroni, e c'è, ho visto ieri o l'altro ieri, un bel articolo di Giochiamo in casa, Alberto Rognoni, il professor Rognoni, che tiene due rubriche settimanali qui a Radio Libertà, che è un nome storico, insomma, è inutile che stia a dirvi chi è. C'è un bel articolo non ho fatto in tempo a leggerlo con attenzione, ho dato un'occhiata veloce proprio sull'identità, sul ritorno identitario, che proprio partendo da una situazione proprio basica, no? Cioè senza andare a vedere le radici celtiche, le radici romane, greco-romane, eccetera, proprio di appartenenza. Diciamo, promuovere simboli di appartenenza significa coagulare attenzione e significa anche, secondo me, cementare, no? Una comunità, chiamiamola. Faccio sempre fatica a trovare le parole giuste. Probabilmente, sapete che a me piace sempre la sincronicità junghiana, piace citarla per far vedere che ho studiato Jung. Sì, va bene, dai, perdonate il vostro Ciccio Barbò. In realtà non credo che sia. Salutiamo il nostro grande Pirola, il nostro mago dei computer che è venuto a salvarci, giusto? Sì, è vero, sì, ho letto. Nel tuo articolo dovevo leggerlo, me l'ho perso, chiedo scusa. Anche Pirola fa parte proprio dei soci dell'associazione Il Bobo, che sta cercando di costruire. Si può dire qualcosa anche di questa associazione? Sta cercando di costruire, ne abbiamo parlato con Marco Pinti, abbiamo parlato con Stefano Bruno Galli, che è il presidente, sta cercando di costruire un riferimento culturale che secondo me, io sono molto contento che tutti i giorni seguo, perché secondo me manca. Non c'è un riferimento, forse non c'è neanche mai stato. Una volta c'era la Padania, il giornale, dove trovavi, poi sì, c'è questa radio, c'è il professor Rognoni, però un ritorno a certi riferimenti di base che non devono essere, questo io la penso così, non devono essere i cappelli coi corni, ma devono essere il federalismo, devono essere quell'idea di costruire una forma statuale che sia alternativa a quella italiana, perché quella italiana a me non è mai piaciuta. A me non è mai piaciuto, lo Stato italiano non è mai piaciuto. Va bene, grazie. Allora, no, ma davvero, ve la racconto ogni tanto. In terza media si studia il Risorgimento, anche alle elementari, ma io me lo ricordo in terza media. Terza media, arriva eh, si studia anche Cattaneo, si studia il Mazzini, si studia anche, mi sembra Salvemini, e io me la ricordo così. Il libro era di uno storico che è morto di recente, comunista di sinistra, ma erano libri insomma seri. Poi perché uno deve dire comunista, ma era serio. Allora, ed era presentato molto bene l'argomento, no? Le proposte per l'Italia unitaria.
erano fatte bene, erano proprio messe bene anche sul libro di storia. È un ragazzo di 14 anni, 13-14 anni, lo capiva con grande chiarezza. Io mi ricordo che la prof gli faccio, faccio la prof. Ma prof, ma perché l'Italia non ha scelto Cattaneo? A me sembra che sia, sia la forma migliore. Hai sentito un freddo, è piombato proprio freddo. E lì da quella sto parlando del 1976, proprio 76-77, quindi sto parlando di secoli fa. E ho mantenuto questo tipo di riferimento. Allora, sto parlando naturalmente non di attività politica, perché la una delle 3 riforme di questo governo è l'autonomia della Lega. Quindi non sto parlando proprio di noi altri, di noi come cittadini, come militanti della Lega, come simpatizzanti della Lega, come elettori della Lega, mhmm, come persone che sono appassionate di politica. Sto parlando di quello, no, quando nelle sedi della Lega, nei corridoi delle sedi della Lega c'era un parlare di sussidiar fine anni '90, mi ricordo la sussidiarietà e tanto altro ancora, che forse noi per primi abbiamo perso di vista, perché comunque, diciamo, la proposta politica premierato, autonomia e riforma della giustizia, insomma, sono quelle 3 le 3 gambe di questo governo. Tanto ho letto oggi, mi sembra sul Gazzettino, ho visto che c'è stato un incontro, mi è sembrato, se non ho visto male, tra Calderoli e Zaia, diciamo, c'è stata un'indicazione per rimodulare. Lo sapete, la Cassazione aveva rigettato 11 punti, quindi c'è stato un po' una specie di calendarizzazione. Di più non so dirvi perché non ho fatto in tempo a leggere tutto. E cosa facciamo? Insomma, allora, finiamo il politico che fa discutere è Tony Blair, il blairismo, no, lui, vi ricordate il suo famoso discorso di insediamento? Si disse che, la sinistra cambiava definitivamente faccia, volto con Tony Blair. Me lo ricordo adesso, non voglio volgarizzare, ma, il succo diceva, di questo discorso, che era bello complesso, ma il succo, che alcune parole che rimanevano fissate nella memoria, ehm, noi non dobbiamo vergognarci, che l'operaio abbia più soldi, che l'operaio abbia una bella macchina, che l'operaio abbia una bella casa. Solo perché siamo di sinistra non dobbiamo, anzi dobbiamo fare in modo che l'operaio abbia una casa sempre più bella, un'auto sempre più bella. Ehm, una posizione che faceva un po' scandalo, sto parlando di 30 e rotti anni fa. Sta di fatto che comunque è stato, dopo la Thatcher, ha preso in mano le sorti, le redini dell'Inghilterra, e mi sembra che l'Inghilterra sia andata benissimo, dopo che era andata benissimo con la Thatcher. So che lui si trovava comunque, raccontavano le cronache, chiacchierava, c'era un incontro ogni settimana, mi sembra, con Margaret Thatcher. Infatti qualcuno ha detto che lui praticamente ha proseguito le politiche economiche da sinistra, le politiche economiche di Margaret Thatcher. È tornato a far parlare di sé, perché ha detto in questi giorni: "Signori", rivolto sempre a sinistra, perché lui non è passato dall'altra parte, ha detto: "Signori, sulle politiche ambientali abbiamo sbagliato tutto". E quindi mi viene da sorridere, perché benvenuto nel club. Un'attrice famosa, per Nikita, era la compagna del regista di Nikita, che era Luc Besson, Léane Parillot, attrice francese. Forse qualcuno lo sa, anzi molti lo sanno, Tony Blair ha fatto il collegio insieme all'attore che impersona Mr. Bean. Hanno fatto il collegio insieme, erano nella stessa classe, pensa un po'. E poi abbiamo Magalli, era in classe con Mario Draghi, Cordero di Montezemolo. Succede, questi focolai.
E poi abbiamo un attore amatissimo, mamma mia, le donne impazziscono per lui, fascinoso. C'era le code quando aveva, perché l'ha venduta mi sembra, aveva la villazza a Como, George Clooney, mamma mia, che ha avuto 8 nomination e 2 Oscar, anche se la fama la gli va ascritta alla sua interpretazione in quella celebre serie televisiva AR, Medici in prima linea. E poi il destino c'è chiudere col calcio, ragazzi, oggi. Poi sveva se ti dovrei aver messo in scaletta il discorso sui mondi di Orson Welles. Lo sentiamo in inglese, ma son 2 minuti, mi sembra, non è una roba lunga. E poi vado a fare il i sondaggetti. Matteo Kovacic, che è stato giocatore dell'Inter, poi del Chelsea, del Real Madrid, del Manchester City, della nazionale croata e che ha vinto, ridendo e scherzando, qualcosa come 4 Champions. Allora, sentiamo Orson Welles e dopo andiamo a fare i sondaggetti. Ci sarebbero altri 55 minuti di Orson Welles, ma forse è meglio andare avanti con la trasmissione. Mi dice Sveva che c'è una telefonata che sta aspettando. Sentiamo chi c'è in linea. Pronto? Sì, pronto, ciao Pellegrini, sono Manzoni. Ciao. Ho sentito che hai fatto l'elegia di Tony Blair. Allora, non dimentichiamoci che Tony Blair, insieme a quell'altro stupidato di Sarkozy, è stato quello che è andato a scoperchiare la pentola a pressione della Libia, facendo i suoi sorrisini assieme a quell'altro, sembravano i 2 scemi del paese, no? E ha tirato in piedi tutto quel casino che è successo per la guerra in Libia. E ne abbiamo pagate le conseguenze noi in Italia, cosa che Berlusconi non voleva fare, però il Presidente della Repubblica Italiana, solito lungimirante, ha detto no, bisogna fare la guerra alla Libia. E Berlusconi aveva aveva firmato un trattato di cooperazione militare, di difesa reciproca con la Libia, con Gheddafi.
Infatti i libici stavano meglio quando c'era Gheddafi, erano una nazione ricca, forse non erano liberi, ma erano una nazione ricca e vivevano tutti bene. Adesso sono una massa di straccioni e ce li portiamo a casa. Questo qua è Tony Blair. Una seconda cosa, ha telefonato la signora Alberti, Lisetta, che ho detto con il nome, comunque fa niente, dicendo che la notizia è passata inosservata il fatto che Trump riapre il carcere di Alcatraz. E per forza è passato inosservata. A noi cosa interessa se riapre il carcere di Alcatraz, lo chiudo o ci fa un'imbiancatura? Non ci interessa proprio una matta, è una notizia che non aveva ragione di essere sui giornali. Ti saluto Pellegrini, ciao. Va bene, grazie Manzoni. Su Tony Blair l'ho fatto bene, sì, accetto la puntualizzazione. Io facevo riferimento alle politiche economiche devo anche dire, essere sincero, mi ero scordato il Casini con la Libia. Il Casini sono una parola anche troppo leggera con la Libia. Io mi riferivo solo proprio al blairismo, che è la politica economica, quindi invece dissento sul fatto, non ne importa niente a nessuno, Alcatraz, se non altro per i film che sono stati fatti sull'argomento, su questo carcere, è comunque, se vogliamo, è una notizia più di folklore, se vogliamo, ma è anche simbolica di come devo fare non fatemi fare avvocati di nessuno, è anche simbolica di come Trump intenda muoversi contro la criminalità, perché carcere di massima sicurezza, eccetera, eccetera, riaprirlo ha il suo valore simbolico. Poi se a uno non interessa la notizia, ce ne sono tante di notizie che a tanti non interessano e altre invece viceversa. Per esempio, questa di Merz che non viene eletto è grossa. E anche del tecnico di Liliana Resinovic. 13:31, allora andiamo a parlare delle notizie false tra 5 minuti dei Propal con Nathan Greppi.
Va ora in onda Oltre la pagina. Eccoci oltre la pagina, prima era Che giorno è, adesso oltre la pagina, e iniziamo con il primo ospite, Nathan Greppi. Proseguiamo questo fact checking sulle bugie, sulle fake news del popolo pro-Pal. Intanto do un bentornato a Nathan e grazie naturalmente per la sua consueta disponibilità. Ciao Pierluigi, grazie mille per l'invito. Allora, devo dire che è un elenco sconfinato e sterminato delle bugie. La prima cosa proprio che mi preme è smascherare le bugie, poi dopo ognuno tragga le sue opinioni, però è incredibile come queste persone che vanno in piazza e vengono anche vellicate, no? Vengono trattate bene anche dai grandi giornali, eccetera, e nessuno si è curato di andare a controllare, come invece ha fatto mi viene da dire il nostro, nel senso affettuoso, non possessivo, Nathan Greppi, e che ha fatto un lavoro davvero certosino, come ve ne state accorgendo. Oggi da dove cominciamo, Nathan? Per esempio la balla, quella sulla pandemia, sul fatto che Israele non avrebbe voluto vaccinare i palestinesi nei territori, invece era vero esattamente il contrario. Prego. Beh sì, questa è una bufala mezza bufala che era stata diffusa durante la pandemia a causa di un articolo apparso sul Guardian che faceva pensare che i palestinesi venivano esclusi dall'introduzione del vaccino Covid israeliano, mentre le dosi invece andavano ai coloni. In realtà se uno si fermava a metà articolo, se l'impressione era questa, però in realtà quello che emergeva se uno approfondiva era che in realtà era stata l'autorità nazionale palestinese che non aveva ufficialmente chiesto aiuto a Israele, e il coordinamento tra le due parti si era interrotto l'anno precedente dopo che il presidente palestinese Abu Mazen aveva la collaborazione sulla sicurezza per diversi mesi. Quindi in realtà erano stati i leader palestinesi dell'ANP ad essersi rifiutati di collaborare con Israele durante l'ordinazione dei vaccini e l'organizzazione della campagna per l'inoculazione del farmaco. Poi qui c'è, diciamo, sempre anche da parlare dell'ONU, no? Viene usato come un'egida, lo dice l'ONU, come lo dice l'Europa, si diceva, adesso lo si dice meno perché sono sempre di più coloro che non sono contenti, ma questa ONU è la stessa che ha messo a guida della Commissione per i diritti umani l'Iran, che sarebbe un po' come mettere Dracula a guardia dell'Avis. Mi ricordo che qualcuno osservava questa follia, non so nemmeno io come definire, questa pazzia, però non è mai stato intaccata la credibilità dell'ONU dopo una decisione così inaccettabile, insomma, il dire al capo della Commissione dei diritti umani è anche provocatorio, è anche doloroso, pensando alle persone che hanno sofferto violenze e torti e discriminazioni. Sì, Prego. guarda,
l'ONU, molti pensano che sia un ente super partes quando in realtà non l'ha fatto, perché le sue posizioni spesso riflettono gli interessi dei gruppi di paesi che votano in maniera compatta. Durante la guerra fredda era molto influenzato dai voti compatti del blocco sovietico e della Lega Araba, per cui anche quando etichettarono come il sionismo come una forma di razzismo con un voto del 75, fu a causa del voto compatto dei paesi arabi musulmani e dei paesi comunisti guidati dall'Unione Sovietica, che poi la cosa venne abolita nel 91, però creò comunque un precedente pericoloso di cui risentiamo ancora oggi. E poi c'è da dire che l'ONU ha sempre avuto uno sbilanciamento contro Israele, proprio per queste cose, perché i voti contro Israele riflettono paesi che votano compatti contro di esso per i loro interessi, mentre l'Occidente spesso è molto più diviso tra alcuni paesi che votano per Israele, l'America che in genere il più delle volte votava per Israele, molti altri che però paesi occidentali e altri paesi sviluppati che spesso si astengono o votano anche loro contro, per non compromettere i rapporti con i paesi arabi, e quindi esso riflette gruppi di interesse che si muovono in una direzione ben precisa. E poi ancora una incongruenza, una aporia potremmo chiamarla addirittura, cioè quello del fatto di incolpare dell'antisemitismo, dare la colpa a Netanyahu e a Israele. E tu osservi che la chiami teoria bizzarra, perché non direbbero mai che l'islamofobia è colpa dell'ISIS o la ziganofobia sia colpa dei Rom. Però invece quando si parla di Israele e di ebrei subito si dà la colpa a Netanyahu e a Israele, appunto, quando si parla di antisemitismo. Sì, spesso molti si permettono sull'antisemitismo, su Israele, dei distinguo che non si permetterebbero mai verso altre categorie, verso tipo i neri, i gay o come hai detto appunto tu, i rom o anche i musulmani. E io ricordo nel 2018 c'era stato questo vignettista Gianluca Costantini che aveva pubblicato una vignetta in cui ritraeva un bambino israeliano con la scritta futuro terrorista. Ora, se lo stesso avesse fatto una vignetta su un bambino arabo, palestinese o comunque musulmano con la scritta futuro terrorista, o meglio, lui aveva scritto del bambino israeliano futuro assassino, si era permesso di fare una roba del genere. E se avesse fatto però una vignetta di un bambino arabo o musulmano con la scritta futuro terrorista, tutti si sarebbero giustamente indignati. Invece verso gli ebrei, verso gli israeliani si possono permettere di esprimere il loro odio e di ostentarlo come se fosse qualcosa di cui andare orgogliosi. Sì, io mi ricordo anche dopo il Bataclan, dopo la strage di Nizza, proprio a urlare quasi: "Islam religione di pace". Nessuno ha detto, per carità, nessuno vuole vietare l'Islam, però quelli che hanno fatto quelle cose sono islamici, ma non lo si può neanche dire. Invece, appunto, me la ricordo anch'io quella vignetta sul bambino israeliano. E non è finita perché proprio ce ne sono ancora. Si parla delle lobby, no, e si dice le lobby, le famigerate lobby ebraiche che influenzano la politica estera statunitense. Però tu hai segnalato anche che il Qatar ha donato qualcosa come 870 milioni di dollari agli atenei statunitensi tra il 2005 e il 2024. Poi adesso non mi ricordo più di preciso, o il Qatar o gli Emirati Arabi hanno anche una serie sterminata di piccoli grandi giornali quotidiani, cartacei in giro per il mondo, soprattutto nel mondo anglosassone, quindi non si capisce perché quella israeliana sia propaganda semita, bla bla bla, mentre quello che fanno gli arabi non se ne parla. Anche qui bisogna fare un po' i conti con la verità. Prego.
Eh, sì, perché molti tendono a dire, le lobby ebraiche, i sionisti controllano l'informazione, che è una palese falsità. Secondo me chi lo dice o non sa di cosa parla, oppure mente sapendo di mentire, perché in realtà l'informazione sul Medio Oriente, anche le università, i corsi sul Medio Oriente sono influenzati largamente dal denaro del Qatar e di altri paesi musulmani che, per essere precisi, gli 870 milioni di dollari sono quelli che il Qatar ha donato solo alla Georgetown University, che tra l'altro è l'università dei Gesuiti in America, mentre in realtà le donazioni totali che ha fatto alle università americane della Ivy League si annoverano su svariati miliardi, e spesso i dati non sono neanche completi, perché per esempio un'inchiesta dell'anno scorso aveva dimostrato che l'università di Yale aveva falsificato i numeri dei soldi che riceveva di donazioni dai paesi arabi, facendo sembrare che fossero solo poche centinaia di migliaia di dollari, mentre in realtà erano svariati milioni, non centinaia di migliaia. E poi, come hai detto giustamente tu, il Qatar possiede diverse testate, possiede Al Jazeera, possiede il sito Middle East Eye, che tra l'altro io ho tempo fa intervistato un ex giornalista di Al Jazeera, una loro ex collaboratrice, Susan Quitas, che tra l'altro è di origine curda, e lei mi raccontava che della disinformazione che loro fanno meticolosamente su Israele, sulla Palestina, perché di fatto si prestano a fare il megafono di Hamas. E poi, senza contare che il Qatar finanzia un sacco anche politici, associazioni varie, tanto che avevamo visto qualche tempo fa lo scandalo Qatargate all'Unione Europea, però è probabile che quello scandalo avesse appena grattato la superficie di tutta la corruzione che questi riescono a fare a Bruxelles. Tra l'altro, io mi ricordo i mondiali di calcio del Qatar, gli operai morti, ma quelli non hanno suscitato nessun interesse. E ultima cosa, Israele, no? I Pro-Pal incolpano Israele, accusano Israele di essere uno stato coloniale, razzista, accusano il sionismo di essere un'ideologia razzista. Tu ricordi invece segnali che addirittura alle origini il sionismo è laico e addirittura socialista. Sì, Theodor Herzl era il padre del socialismo sionista, o in generale del movimento sionista. Lui era uno di sinistra, era un giornalista di sinistra che si era formato le sue idee che diedero origine al sionismo dopo aver seguito come inviato per un giornale austriaco il processo contro Alfred Dreyfus in Francia, che era stato il processo per eccellenza che aveva ha aperto il dibattito pubblico in Occidente sul problema dell'antisemitismo. E in Israele oggi lo dipingono Report e altri programmi testate di sinistra, lo dipingono come un paese di estrema destra e dipingono il sionismo come un'ideologia nazionalista di estrema destra, e si dimenticano però che per i primi 29 anni della sua storia, dal 1948 al 1977, Israele è stata governata ininterrottamente dalla sinistra laburista. Questi 29 anni di governo ininterrotto della sinistra si sono interrotti solo nel 77, quando andò al potere la destra con Menachem Begin. Però loro a sinistra dipingevano il sionismo come qualcosa di buono, fintanto che l'Unione Sovietica appoggiava Israele nel 48 e nel 49, ma poi a cominciare piano piano dagli anni 50 e soprattutto dopo il 67, dopo la guerra dei 6 giorni, la sinistra in tutto il mondo si è in larga parte allineata alla propaganda sovietica, per cui
Israele non era più un paese socialista, un modello a cui guardare, ma era diventato un paese colonialista, non perché ci credessero davvero, ma è perché ciò che la propaganda sovietica voleva che loro credessero. Assolutamente. Allora, intanto chiudiamo chiamiamola questa puntata. Secondo me questo lavoro che hai fatto e che noi, grazie a te, poi riproponiamo qui in radio, intanto serve per dare anche una luce storica e corretta, ma secondo me ci fa anche pensare come purtroppo sia facile, se si trova la strada giusta, veicolare le bugie, no? Le balle. Questo questo esercizio che tu hai fatto, questa ricostruzione, questo smentire le menzogne, secondo me è utile anche per insegnarci a prendere ogni notizia con il giusto peso. Qui pro est è la prima domanda che mi farei sempre io, e poi magari vedere anche se senti una parte, sentire anche la controparte per avere una visione più bilanciata ed equanime. Grazie allora, grazie a Nathan Greppi e noi ci risentiremo la prossima settimana. Grazie mille Pierluigi, a presto. Bene, allora andiamo avanti, vediamo, togliamo la condivisione linee aperte, se volete intervenire potete farlo. Allora, vediamo. Ecco. Oggi mi sono dedicato di dire a Manzoni che è il genetriaco di Robespierre, che mi sembra figura che gli sta molto a cuore. Allora, Alcatraz con la Z, non con la X. Riapre, ottimo, dovrebbero riaprire in Italia i manicomi, unico paese al mondo ad aver abolito la pazzia per legge. Avremmo avuto meno malati di mente in circolazione. Poi, sì, anche questo è vero. Chi fa attentati non è, per carità, non è islamico, è affetto da turbe psichiche, ricorda Manzoni. Anche questo, si diceva, appunto quando c'era i lupi solitari, si teneva ad anticipare la notizia di una persona, come scrive giustamente Manzoni. No, questa battuta no, vado oltre i PayPal, ProPal. È una battuta, i ProPal sono quelli che fanno pubblicità a PayPal? Dai, è un gioco di parole così, insomma, per carità. Allora, vediamo un po'. Ti rispondo comunque con Sioran. Vorrei morire, ma a causa di tanta morte non ho più posto. In un universo in fiamme l'oscurità ricorrerebbe al rifugio sicuro del cuore. Boh. Mamma mia, Sioran ti bastona ogni volta che andiamo avanti allora. Riaperta l'inchiesta sull'omicidio di Fausto e Iaio. Come 25 anni fa si indaga sulla destra eversiva. I 3 killer, i bossoli spariti alla storia. Non ho fatto in tempo a salvarla, era una foto da vedere. Erano degli scontri di piazza, credo del '68 a Milano, e ci sono, dei giovani, che stanno, massacrando di botte un celerino che stava cadendo per terra. Mi è venuto in mente che la violenza che vediamo oggi non è scaturita dal nulla, evidentemente. Sembrava un'immagine, se non fosse per il bianco e nero, sembrava un'immagine quando ci sono gli scontri coi centri sociali, eccetera, o i Propal, o queste cose qua. Allora, comunque, riaperto il caso di Fausto e Iaio. Si indaga sulla destra eversiva.
Poi ve l'ho già detto, il colpo di scena nel caso Resinovic, il tecnico dell'obitorio va dagli inquirenti, la frattura su Lilli forse è colpa mia. Allora, e lo dice a 3 anni e più di distanza, perché l'11 gennaio 2022 era stata eseguita l'autopsia. Milano, incidente alla DHL, operaio muore investito da una motrice e il muratore 24enne precipita da un ponteggio. Tragedia nella Superbike britannica, muoiono per un incidente in pista 2 piloti, altri 5 feriti, uno è grave. Cinquine liste di nomi perché rispetto al passato questo conclave è più frammentato. E poi sempre sto leggendo il Corriere.it, come funziona il conclave, chi può partecipare, i profili dei 133 cardinali che eleggeranno il Papa. Il terrazzo abusivo dell'Archistar sopra la cappella di San Pietro Celestino, alle finestre della chiesa coperte di rampicanti. Allora, questo è a Milano. Sonia Calzoni è docente della scuola di design del Politecnico e già membro della commissione paesaggio del comune. Bondi! Ave Cesare Morituri ti saluta, chi non muore si rivede. E ve lo ricordate il ministro Bondi? Da ministro non ho bei ricordi, oggi dirigo gratis un teatro. Berlusconi, uomo indecifrabile. Io cerco di farmi dimenticare. E poi chi ha una certa età se lo ricorda, Lucio Manisco. Il morto Lucio Manisco, ex parlamentare, quello del PC, no, Rifondazione Comunista, e corrispondente Rai da New York. E poi c'è la biografia di Luciano Spalletti. De Laurentiis, un sultano, per la Juve ci sfrattò dall'hotel. La sera dello scudetto neanche una telefonata. E vediamo Dagospia, le aperture, ci sono sempre un po', ecco qua. Sono stata aggredita e violentata da Marcus Thuram. L'attrice hard Charlotte Lavish racconta di essere stata picchiata e aggredita sessualmente e rinchiusa in casa dell'attaccante dell'Inter a maggio del 2022. In un filmato pubblicato su TikTok, l'influencer ha raccontato in modo dettagliato la presunta aggressione con tanto di foto di lividi, messaggi tra i due, riprese del 27enne francese. Come mai le accuse sui fatti vecchi di 3 anni arrivano proprio poche ore dalla semifinale di Champions League tra Inter e Barcellona? E poi vabbè, l'unica cosa che conta è fare cacciara. Trump non rinnega la foto da Papa realizzata con l'intelligenza artificiale, ai cattolici è piaciuta, Melania l'ha trovata carina, ma l'immagine era talmente fuori luogo che ha fatto incazzare anche Timothy Dolan, il cardinale statunitense su cui punta il mondo MAGA al conclave. Da Kamala comunista ai gattini e Star Wars fino al video della Trump Gaza a tutti i meme del presidente. E poi Signal, ultimo baluardo della privacy. L'app di messaggistica è l'unica che tutela i dati degli utenti, a differenza di WhatsApp e Telegram. Signal protegge tutte le chat attraverso la crittografia end-to-end, cosa che non sempre accade per Telegram. WhatsApp ha una falla. I dati salvati attraverso il backup nel cloud non sono protetti, come non lo sono le chat di gruppo. In più, Signal, spero che sia la pronuncia giusta, non vorrei che fosse Signal, è una non profit indipendente non soggetta a pressioni di aziende o politiche. Nagel marcia su Roma, la D di Mediobanca domani sarà a colloquio con il capo di gabinetto di Giorgia Meloni, Gaetano Caputi, per presentare l'operazione su Banche Generali. Il governo in asse con Caltagirone e Milleri e parte in causa in quanto azionista di MPS, che vuole papparsi Piazzetta Cuccia. Massimo Doris, Mediolanum, l'OPS di Mediobanca su Banca Generali è una bella operazione. E se lo dice lui, noi non possiamo che confermare. Ecco qua la notizia che è stata oggetto di
Perché Trump riapre Alcatraz? Non c'è un motivo pratico. Il presidente vuole una prigione che sia un simbolo di legge, ordine e giustizia. Il carcere di massima sicurezza costruito in un'isola della Baia di San Francisco era stato chiuso nel 1963 a causa dei costi inutilmente alti per la manutenzione. 10 anni dopo, Alcatraz è stato trasformato in un'attrazione turistica visitata da 1,7 milioni di persone ogni anno, con buone entrate per le casse dello Stato. Sono 20 le carceri di massima sicurezza negli States, la più dura Supermax in Colorado. Scrive Dagospia. Io mi ricordo anche che qualcuno evocava il fatto che Alcatraz potesse in qualche modo, qualcuno diceva che Alcatraz evocasse in qualche modo il castello, il racconto lungo, il romanzo breve dell'autore della Metamorfosi. Stop. Cosa vuoi? Sono io. Tuo fratello? Non l'hai capito dal tono della mia voce? Che questo lo so. Mi devi aiutare. Voglio sapere chi ha ucciso Ray King. Faccio quello che voglio quando voglio. Chi è armato è coccolato. Forse ho colpito troppo forte. Sei pronto? Sì. È una cosa di famiglia. The Accountant 2, dal 24 aprile al cinema. In fondo alla strada c'è un posto, fermo nel tempo. La morte segna una nuova notte in cui nuovi orrori ti attendono. Non fatelo entrare! L'unica via di fuga è sopravvivere fino all'alba. Che cos'è? Until Dawn,
fino all'alba. Non abbiamo più eroi affidabili, ma abbiamo ancora bisogno di protezione. Vi presento un eroe invincibile, più forte della somma di tutti gli Avengers e che presto sarà conosciuto come l'eroe più potente del mondo. Perché un dio dovrebbe prendere ordini da qualcuno? È ora di mostrarti ciò di cui sono capace. Sentry ha perso il controllo. È pericoloso. Gli Avengers non ci sono. Nessun altro potrà salvare il mondo. Potremmo essere noi a salvarlo. Aspetta, noi? Sì, voi. Perché avete altri impegni? Io lo amo. Bucky, hai le persone sbagliate. Tutti qui hanno fatto cose orribili. Potete cambiare qualcosa adesso o conviverci per sempre. Essere un eroe. Salvare le persone nelle strade. Non c'è vocazione più grande. Ragazzi, finita la terapia? Facciamolo. Forse non vedete quello che vedo io, ma questo team ha tutto per raggiungere la gloria. È inutile combattere. Voi non siete gli eroi più potenti del mondo. No, noi siamo i Thunderbolts! Kate Blanchett e Michael Fassbender in un avvincente spy thriller. Uccideresti per me, George? Farei qualsiasi cosa per te. Dal regista Steven Soderbergh. C'è una violazione. Chi è il sospettato? Tua moglie. Black Bag, doppio gioco, dal 30 aprile al cinema. Dal regista premio Oscar Mel Gibson. Agente Harris, le piace volare? Mark Wahlberg. Mai avuto un federale come passeggero? Mayday, Mayday, il pilota è un sicario. Un thriller adrenalinico. No, alzati maledetto! Siamo fottuti! Vi serve un pilota? Flight Risk, trappola ad alta quota. Dall'8 maggio al cinema. Sempre in diretta in simultanea con noi quando sono scoccate le 14.07, noi Radio Libertà, oltre la pagina, Sveva ha in caldo una telefonata per noi. Sentiamo chi c'è dall'altra parte del telefono, non c'è più nessuno, si sono stancati. Allora, andiamo avanti. Sempre... OPS di MPS su Mediobanca è buona, visto che MPS è del Tesoro italiano. Allora, no, qui è arrivato scritto male, ma comunque ho fatto un'osservazione sulla OPS di Generali Manzoni. Grazie per l'attenzione. Poi buon pomeriggio Radio Padania, ho acceso ora, un saluto ai radioascoltatori, conduttori e a Sveva, Stefano Del Brembo. Non siamo più Radio Padania, ma un po' lo siamo sempre, insomma. Radio Padania per sempre. Non so chi sia questa cantante perché fa parte di una colonna sonora di un film, quella che ho messo. Allora, non so se adesso c'è la telefonata. Pronto? Sì, volevo solo aggiungere una cosa. Ciao, è già la seconda volta che ti chiamo oggi, mi dispiace anche, non volevo rubare spazio ad altri. Sono il Walter del Friuli. Mm-hmm. Allora, volevo dirti che noi siamo stati ad Alcatraz, noi abbiamo anche fotografato il lettino dove, se non sbaglio, so se era Steve McQueen, ha fatto Papillon. Ah, Steve McQueen, sì, non Eastwood, mi sono sbagliato. Forse mi sbaglio io. Comunque è praticamente Papillon. E lì, anche lì, volevo ritornare al ragionamento che ho fatto e che hai fatto anche tu, che il discorso del simbolo, Trump sta facendo sta dando, diciamo, in pasto questo discorso dei simboli, cioè si torna ad avere dei simboli, e direi che il simbolo nasce dal discorso anche giudaico-cristiano, i simboli sono importantissimi. Ecco il motivo per il quale io tante volte spingo anche nelle discussioni, anche qui in Lega, a Monfalcone, eccetera. Mettetevi l'Alberto da Giussano, anche se qui siamo in Friuli, siamo a Monfalcone, l'Islam, non l'Islam, eccetera, però quel simbolo lì non è frutto di una così di una stupidità, come dire, un simbolo così buttato là. No, è un simbolo che ha un valore enorme, come appunto hanno valori enormi gli altri simboli che noi tutti più o meno
conosciamo e vediamo tutti i giorni, televisione inclusa, pubblicità inclusa e compagnia cantante. Su questo ragionamento discorso io veramente insisto che Radio Libertà faccia una buona, chiamiamola anche propaganda su questa cosa, ed ecco che il professor Rognoni ha perfettamente ragione, io lo seguo e ho anche comprato dei suoi libretti, ha ragione, è perfetto, ma non solo il professor Rognoni, ci sono anche altri, un'altra persona che rilega che ne parla e descrive questa cosa come un fatto importantissimo. Oggi come oggi sicuramente ancora di più, è un'ancora, è un qualcosa di serio. Grazie per avermi ascoltato, ciao. Grazie a Walter. L'importanza dei segni, Walter. Dopodomani intervisto Emanuele Barison, l'autore di un numero di Zagor che sarà ospitato negli Oscar Mondadori. Praticamente per un fumetto entrare negli Oscar Mondadori è come per uno scrittore entrare nei Meridiani, avere il volume dei Meridiani. Perché ho tirato in ballo questa intervista di Dopodomani? Perché Emanuele Barison è di Pordenone, perché si parla del Palazzo del Fumetto anche, ovviamente, non solo di Zagor, e perché l'anno scorso abbiamo parlato proprio dell'importanza del simbolo con Marco Dabbà, che è il presidente del Palazzo del Fumetto, perché dopo si chiamava PAF, il Palazzo del Fumetto di Pordenone. Poi ha deciso di cambiare radicalmente, è diventato non più PAF ma Palazzo del Fumetto, e ha cambiato anche il simbolo. E mi ricordo che gli ho fatto proprio i complimenti perché è un simbolo che colpisce moltissimo, e lui lo ha detto anche in diretta, però mi ricordo che ne aveva chiacchierato con me quando ci eravamo sentiti per concordare l'intervista. Aveva parlato proprio di quanto fosse importante, di quanta ricerca ci sia stata per individuare il simbolo usato appunto dal Palazzo del Fumetto di Pordenone, che tra l'altro è ospite anche all'Expo di Osaka, quindi davvero sempre più internazionali. Allora, grazie. Dunque, ci sono ancora interventi vostri oggi. Allora, vediamo un po'. No, questa è una cosa che non giro. Fuga da Alcatraz, film con Clint Eastwood, scrive Maurizio. Allora mi ricordavo anche, però mi ricordo anche Papillon, insomma, i carceri una volta tiravano. Beh, ci fu un film di Scorsese che diede finalmente, credo l'Oscar a Scorsese, ambientato in un carcere. C'era DiCaprio, era un film che comincia a avere qualche anno, perché deve essere del 13-14 anni fa. Mi sembra, no, il nome non me lo ricordo. Comunque era proprio ambientato in questo carcere di massima sicurezza, un film molto complesso. E che bello, a mio avviso. L'altore Scorsese, insomma, è un autore di grande valore. Allora, con Sveva adesso vi facciamo sentire Paolo Formentini. No, aspetta che non vorrei confondermi con l'ex sindaco di Milano che è scomparso. Marco Formentini era il vecchio sindaco, ormai che non ci ha lasciato, 1993-1997, primo sindaco leghista. Oggi si parla di simboli e Walter mi ha fatto andare indietro negli anni. Allora, andiamo avanti con Paolo Formentini e poi andiamo. Ci sono i genetriaci e c'è anche il Segui la Lega, quindi tanta carne al fuoco, e voi se volete intervenire potete farlo sia per telefono che per WhatsApp. Allora, vai con Qui Parlamento. Qui Parlamento.
Parlamento. Allora, noi proseguiamo, recupero il tempo perduto e vado. Scusate. I sondaggi, rilevamenti demoscopici, il nuovo Papa, realizzato da Easy SpA, un sondaggio autoprodotto. Allora, vediamo un po'. Allora, rispetto a Bergoglio, come deve porsi il nuovo Papa? Allora, in continuità con Papa Francesco, 74,1%, portare avanti nuove posizioni, 25,9%. I partiti di governo dicono, gli elettori dei partiti di governo, per essere precisi, 69,3% chiedono che ritengono sia opportuno dare ancora continuità, nonostante non sia stato un rapporto magari proprio, anche se Giorgia Meloni sì, ma insomma vi ricordate soprattutto i primi tempi, e invece gli elettori dicono che il prossimo Papa deve dare continuità. E invece i partiti di sinistra l'81% addirittura. Poi rispetto su quali temi il nuovo Papa dovrebbe agire? Ricerca della pace 73,3, assistenza a poveri ed emarginati 62,9, contrarietà al riarmo 42, 40% dialogo interreligioso, accoglienza omosessuali, trans eccetera 39,2, lotta all'economia di mercato selvaggia per un'economia inclusiva 35%, accoglienza dei migranti 26,4%, contrarietà all'utero in affitto 19,3%, sostegno ai carcerati 17,8%, contrarietà all'aborto 12,6%, contrarietà all'eutanasia 10,5%, opposizione al sacerdozio femminile 8,4%. Allora, quello di Bergoglio può essere definito un papato progressista per il 76,9%, conservatore per il 7,8%, in linea con i precedenti pontefici, il 15,3%. Allora andiamo via, togliamo la condivisione e andiamo con il prossimo sondaggio. Sempre sul Papa, questo però è un sondaggio realizzato da Only Numbers, committente Rai Porta a Porta, la terza Camera, Bruneo Vespa, come lo chiama Dago Spia. Se questa domenica ci fossero le elezioni politiche, cosa c'entra il Papa? Vabbè, noi andiamo avanti. Lei per quale partito voterebbe? 30,6 Fratelli d'Italia, PD 22, 5 Stelle 11, Forza Italia 9,2, Lega 8,7, Verdi Sinistra 6, Calenda 3,1, Italia Viva Renzi 2,7. Pensando ai 12 anni di pontificato di Papa Francesco, promuovo il pontificato di Papa Francesco il 65,4%, lo boccia il 22,3%, non sa il 12,3%. A suo parere il Papa Francesco è stato un Papa progressista per il 61%, moderato per il 19,8%, conservatore per il 5,4%. Non sa, non risponde 13,8%. A suo parere Papa Francesco è stato un Papa che ha unito la Chiesa per il 12,8%, ha diviso la Chiesa 19,9%, si è dedicato più ai poveri e agli ultimi che all'unità della Chiesa 52,5%, non sa, non risponde il 14,8%. A suo parere la Chiesa ha bisogno di un Papa progressista, lo pensa il 57,5%, moderato il 15,2%, conservatore il 13,3%, non sa, non risponde il 14%. E la Chiesa ha bisogno di un Papa italiano per il 27,2%, il 16,2% invece europeo, 8,6% africano, asiatico il 6%, americano del nord 1,4%, americano del sud 1,4%, non sa, non risponde il 39,2%. Dopo l'incontro Trump-Zelensky in San Pietro, a suo avviso la pace in Ucraina è più vicina, sì,
per il 25,1%, no, non è cambiata, 54,5%, non sanno rispondere il 20,4%. Ai funerali di Papa Francesco erano presenti Trump, anche altri leader come Zelensky e Macron. Secondo lei la presenza dei vari leader mondiali, anche con idee diametralmente opposte o in conflitto tra loro, ha rappresentato un gesto istituzionale dovuto per il 34,8%, la conferma della trasversalità di Papa Francesco, apprezzato e amato da tutti per il suo operato, 25,7% lo pensa, un gesto ipocrita e opportunistico, 24,7%. L'occasione per parlare della pace in Ucraina, 9,6%, non sa, 5,2%. Lei seguirà il conclave per eleggere il nuovo Papa che inizierà mercoledì 7 maggio in Vaticano? Sì, lo seguirà il 53%. No, non mi interessa, il 34,8%. Non sa, non risponde il 12%. Secondo lei sarà un conclave lungo e complesso, 37,8%, immediato e breve, il 34,8%, non sa, il 27,4%. Oggi il Papa è una figura con influenza sulle vicende politiche mondiali, sì, 52%, no, 36,8%, non sa, l'11,2%. Oggi la Chiesa è un'istituzione che ha un'influenza sulla politica interna italiana? Sì, l'ha sempre avuta per il 53,8%, sì, in modo particolare negli ultimi anni 11,5%, quindi il 65,3% ritiene ancora che la Chiesa influenzi la politica italiana. No, invece il 26,5% non risponde l'8,2%. Chiudiamo questo lunghissimo sondaggio e andiamo ad aprire l'ultimo, e poi c'è anche Segui la Lega da offrirvi. Trump, Papa Francesco, governo Meloni, realizzato da Unmetra, Banijay, Italia committente e acquirente. Allora, si parla di conclave, meglio un Papa in continuità con Papa Francesco oppure no? Sì, in continuità per il 71,2%, no il 12,5%, non sa il 16,5%. Poi i voti al governo Meloni, positivi 44, negativi 52,5, non sa 3,5. Voti a Trump, positivi 24,3, negativi 72,4, non sa 3,3. E poi lei si sente di appartenere alla tradizione culturale e sociale italiana? Sì, 84,7, no 12,7, non lo sa, il 2,6. E se non sa lui. Poi lei si sente di appartenere alla tradizione culturale e sociale europea? Sì, 61,1%, no 34,4%, non sa 4,5%. Lei si sente di appartenere alla tradizione culturale e sociale occidentale? Sì, 67,8%, no 26,10%, non sa il 6,10%. Le elezioni, se ci fossero le elezioni, allora abbiamo Fratelli d'Italia 30,1%, Lega 9,1%, Forza Italia 8,9%, poi abbiamo PD 21,8%, l'Alleanza Verdi Sinistra 6,2%, 5 Stelle 12,6%, Calenda 3,5% e Renzi 2,6%. Sì, credo di averli detti tutti. Allora, chiudiamo e facciamo partire la sigla del Segui la Lega, prima che la Lega seguisca te. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Allora, segui la Lega prima che la Lega seguisca te alla Pellegrina o segua te alla Marciana. Sono sul sito legaonline.it, scritto legaonline.it, e qui si possono fare davvero tante di quelle cosine belle. Per esempio, firmare a sostegno delle forze dell'ordine, difendiamo chi difende gli italiani, è sempre al loro fianco per la nostra sicurezza. Raccolta firme a sostegno delle forze dell'ordine e delle proposte della Lega nel DDL sicurezza. Quello, il DDL dove c'è anche dei provvedimenti contro chi occupa le case degli altri,
quindi particolarmente direi utile, importante. Poi abbiamo naturalmente il calendario delle feste della Lega, e non potrebbe essere diversamente, e poi la possibilità di iscrivervi alla Lega. È molto facile, si versano 10 euro, si può fare anche tramite PayPal, PayPal, senza nemmeno vi sia la necessità che siate iscritti a PayPal. Quindi il codice fiscale e gli altri dati richiesti, e vi verrà infine recapitata per via postale, ma se di mezzo ci sono le poste italiane, io raccomando profondi, calorozzi, sinuosi, insinuanti gesti apotropaici alle femminucce, ai maschietti, a tutti i sessi previsti e anche quelli non previsti, perché io sono molto inclusivo, la tessera Lega Salvini Premier. Poi ancora abbiamo il momento di autodeterminazione civica, il 2 per 1000, il tuo sostegno vale 2 per 1000, scelta libera difesa dell'Italia in Europa. Il D43, questo lo sapete, è un promozionale, quindi un redazionale, chiedo scusa, della Lega, quindi veramente noi con la gioia nel cuore indichiamo il D43. Non vi costa nulla, sono soldi che non sono più vostri, non sono più nostri, sono dello Stato. Possiamo dire allo Stato però spendili in questo modo. Il modo che noi vi indichiamo è quello a favore della Lega, ovviamente. Nel 2 per 1000, nella tua dichiarazione dei redditi, scrivi D43. D di Domodossola, 4 i cavalieri dell'Apocalisse, 3 invece, come sempre, il numero perfetto, D43 nel 2 per 1000. E infine le apparizioni a radio televisive degli eroi, gli eroi della Lega, i suoi politici. Abbiamo oggi pomeriggio alle 17:15 il sottosegretario alle imprese Made in Italy Massimo Bitonci su Sky TG24. La rubrica si intitola Economia. Domani invece, ora antelucana per chi vi parla, ora Prest, alle 8:35 su Radio 24 il sottosegretario al lavoro Claudio Durigon. 8:35 Radio 24. Mercoledì, sempre domani alle 9:40, Coffee Break, trasmissione storica di La7 con Stefano Candiani. Giovedì, dopodomani, Start, la rubrica Sky TG24, l'emittente, l'ora 9:30 con il presidente dei parlamentari leghisti a Montecitorio, Riccardo Molinari. E mi sembra che di aver messo tutto. Perfetto, c'è tutto. 14:30, tra 5 minuti con Marino Longoni per parlare dei referendum. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone. Linea Alberto Acerbis. Buongiorno Sammy, buongiorno cari amici di Radio Libertà. Oggi voglio parlarvi del nostro sciroppo alla bava di lumaca Bronco Free. A che cosa serve Bronco Free? Serve per tutti i processi alterati delle vie respiratorie. Avete presente quando abbiamo quel senso di pesantezza sullo stomaco, quando sentiamo che abbiamo la tosse secca, oppure quando abbiamo quella fastidiosissima tosse grassa che non ci fa dormire la notte e il nostro medico ci prescrive un mucolitico? Ecco, Bronco Free è un mucolitico perché contiene appunto la bava di lumaca, gli enzimi litici che aiutano proprio a fluidificare il catarro, favorirne l'espettorazione e riuscire veramente a uscire molto più facilmente da tutte le problematiche respiratorie che noi abbiamo, soprattutto in questa stagione. Mi rivolgo anche a chi è fumatore e quindi deve convivere tutto l'anno con la tosse. Bronco Free è la soluzione ai vostri problemi. Io oggi voglio farvi un'offerta straordinaria. Bronco Free potete provarne anche solo un flacone, 24 euro. In questo caso ci sono le spese di trasporto, ma la grande offerta oggi per voi è questa: 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro. E se dite ascolto Radio Libertà, voi non pagate la spesa di trasporto. E se aggiungete dicendo ho sentito la pubblicità che ha fatto Miriam stamattina in radio, avete anche un omaggio da parte mia.
È davvero bronco-free la soluzione a tutte le problematiche respiratorie? Pensiamo anche ai nostri bambini, i nostri nipotini, li accompagniamo a scuola e il giorno dopo tornano, sono già pieni di tosse, pieni di raffreddore. Ecco, in tutte queste situazioni bronco-free. All'interno trovate un bugiardino per capire bene come si utilizza. Vi ricordo che è senza glutine e senza lattosio. Come fare per prenotarlo? 030 68 40 408, ripeto 030 68 40 408. Vi aspetto, ciao a tutti. Eccoci in diretta sempre in simultanea con voi quando sono scoccate le 14:34, Radio Libertà, oltre la pagina, e cominciamo a parlare di un appuntamento che ci attende, per la precisione, tra 33 giorni, l'8 e il 9 giugno, il referendum. 5 quesiti, 4 riguardano l'articolo 18 e poi il quinto, la cittadinanza breve per gli stranieri, da 10 portarla a 5. Ecco, se ancora non l'avete fatto, prendete Italia Oggi 7, la trovate in edicola, la trovate online fino a lunedì prossimo. Viene spiegato punto per punto perché questo referendum addirittura farebbe fare un passo indietro ai lavoratori. Viene detto, siccome lo portano avanti i sindacati e poi anche è andata alla sinistra, viene detto che dovrebbe essere con l'obiettivo di riportare le garanzie ai lavoratori. Invece Italia Oggi 7 spiega molto bene perché è vero esattamente il contrario, purtroppo. Ma ce lo spiega il direttore di Italia Oggi 7, Marino Longoni. Bentornato ai nostri microfoni, grazie per essere qui, direttore. Grazie a voi, buona giornata. Allora, da dove cominciamo? Quello che dov'è che si rischia di portare indietro i diritti dei lavoratori nell'eventualità che questo referendum passasse? Allora, ci sono diversi casi in cui il ritorno all'articolo 18 diminuisce invece di aumentare le tutele per alcune categorie di lavoratori. Stiamo parlando di categorie particolari. Per esempio, i lavoratori in malattia o in infortunio o in caso di licenziamento avvenuti prima del periodo di comporto, cioè il periodo di garanzia durante l'azienda non può licenziare, con l'articolo 18 le garanzie si riducono rispetto a quelle attuali. Ma il caso forse più clamoroso è quello dei dipendenti di enti senza fini di lucro, come per esempio gli enti religiosi, culturali, politici, sindacali, che sono tanti dipendenti, secondo me pagano centinaia e centinaia di migliaia di persone. Bene, in questi casi qua, con il ritorno all'articolo 18, una parte delle loro garanzie, in caso di licenziamento, viene a ridursi, e qui qualcuno maligno ha sollevato addirittura il sospetto che i sindacati debbano licenziare un po' di persone, quindi sono molto interessati a questa norma che faciliterebbe in questa operazione, ma diciamo sono solo malignità, non vogliamo dire che questa sia la realtà, però è una possibilità. Questo per quanto riguarda l'articolo 18. Il referendum, se approvato, se dovesse passare la richiesta dei referendari, creerebbe numerosi problemi alle aziende, per esempio per quanto riguarda il contratto a termine. Si vuole reintrodurre l'obbligo di causale giustificativa anche per le assunzioni inferiori a 12 mesi, per un anno. Attualmente si può invece fare il contratto a termine senza causale fino a un anno.
e in questo modo si riduce quel minimo di flessibilità che alle aziende fa abbastanza comodo e creerebbe problemi, forse anche per i lavoratori che in questo modo non verrebbero assunti perché potrebbero crearsi problemi per le aziende. Un quesito interessante anche quello sulla sicurezza del lavoro è perché il referendum era a introdurre una responsabilità solidale tra il committente e tutte le imprese appaltatrici e subappaltatrici in materia di sicurezza sul lavoro. Ora ditemi voi come fa un appaltatore a sapere come lavora nel dettaglio, quali rischi si assume l'azienda che lavorerà per lui o quella alla quale a sua volta darà l'appalto, e perché dovrebbe essere responsabile di una cosa di cui non ha nessun potere organizzativo. Però anche in questo caso siamo di fronte a se passasse il referendum, a un irrigidimento che creerebbe numerosi problemi alle aziende. Insomma, no, non voglio scherzare, no? Però sembra che in Italia sia quel paese dove si aprono ogni peso spinto gli uffici De Lucas, ufficio complicazioni affari semplici, perché mi sembra che l'indirizzo sia quello di riportare regole, di riportare legacci, di rallentare quello che è il mercato del lavoro. Mi sembra sostanzialmente sia questo quello che avete osservato nella vostra redazione. Sì, gli effetti sarebbero decisamente questi, però io credo che le decisioni qui di chi ha voluto questo referendum siano decisioni politiche, cioè tanto sono questioni tecniche che il 90% delle persone non riesce a cogliere nel loro significato autentico e quindi vota sulla base della fiducia. Io sono favorevole ai sindacati alla sinistra, la sinistra mi dice di votare di sì, quindi vado a votare di sì, punto e basta. Fine. Questo è il discorso della maggior parte della gente. Da un punto di vista politico, nel caso questi referendum dovessero passare, sarebbe una bella vittoria dei sindacati, della CGIL, della Schlein contro il governo, e quindi si potrebbero vantare per un bel pezzo di aver fatto qualcosa, di essere stati sulla testa dell'onda. E questo è un po' il gioco fondamentale. Poi le questioni tecniche, i lavoratori degli enti religiosi e culturali che si dice più facilmente, chi se ne frega, si fa sempre in tempo poi a cambiare le carte in tavola, a raccontarle in modo diverso. Cioè mi sembra più un regolamento di conti tra le sinistre e un modo per cercare di dare uno schiaffo al governo anche sulla pelle dei lavoratori. Va bene, perfetto. Tra l'altro, stavo trascurando, è un punto importante, tra l'altro io ci sono passato, insomma, la sicurezza sul lavoro, in fabbrica ci sono passato, e purtroppo vediamo i morti mi sembra non diminuiscono. Stanno diminuendo invece, nel corso degli anni, negli ultimi anni stanno diminuendo. Io ero rimasto fermo. È la propaganda della sinistra che però non dà i numeri reali. No, negli ultimi anni non di tantissimo, ma sono in costante diminuzione. Allora sono io che sono i femminicidi, però c'è tutta la propaganda sul femminicidio e si va avanti con gli slogan, con le cose, i numeri interessano fino a un certo punto. Chiedo venia. Io ero convinto di aver consultato è un po' che non seguo, ma 2 anni fa avevo riscontrato, erano dati che mi sembravano dati Istat, riportavano che era aumentato il numero degli infortunati over 60. Poi potrebbe anche essere un dato parziale, ma complessivamente, e non ci sto dicendo negli ultimi 20 anni, ma negli ultimi 3-4 anni, c'è una graduale riduzione del numero complessivo degli infortunati, dei morti sul lavoro in Italia. Bene, Ma in realtà hanno introdotto regole piuttosto severe, quindi è anche normale che ci sia più attenzione e più disciplina su queste cose, perché effettivamente le regole su questa materia qua sono diventate veramente molto severe. Vabbè, io mi ricordo permesso... quando lavoravo in fabbrica io, c'è zero assoluto di regole, altro che. Sì, io mi sono permesso, a una certa età, Marino, si diventa un po' delle chiocce. Allora mi sono raccomandato, allora c'era un tipo che si chiamava Pierluigi Pellegrin, correva l'anno 1988, giovane e tante, non ciccione come adesso,
che nel momento in cui ha visto cadere un carrello che aveva degli stampi, un carrello di 240 kg, cosa ha pensato? Lo fermo? Ma sono andato col piede a fermarlo. Ma figurcia, ma come Superman. Naturalmente il piede si è spiaccicato. Allora, adesso purtroppo le conseguenze me le porto ancora e non ho neanche chiesto l'invalidità, però una cosa ci scherzo sopra per dire che partiamo anche da noi, se ci sono i ragazzi giovani, perché è vero che ti senti un supereroe a 20 anni, come dalle mie parti, Marino, si dice si salta i fossi per lungo, no? A 20 anni. Sì, Però, è così. però guardate che poi le conseguenze ve le portate dietro per tutta la vita, un po' di maggiore prudenza. Poi è vero che anche ai miei tempi di sicurezza, sì, i principi di sicurezza erano. Poi io venivo dalla fabbrica del nord-est, quindi là c'era le balle di cotone e la frusta, e quindi diciamo che sto parlando appunto di tanti anni fa. No, guarda, Ecco, anch'io lavorato in fabbrica da giovane e mi ricordo che lavoravi sulle macchine, c'erano le protezioni, le toglievi perché ti davano fastidio. E così funzionava. Adesso non si può più fare questo. Sì. No, ma infatti io me lo ricordo. Però questo referendum alla fine mi sembra che rischi poi di complicare, cioè il quesito sulla sicurezza, perché mi sembra che si venga a creare nebulosità sulle responsabilità, se non ho capito male. Ma certo, ma soprattutto si attribuisce una responsabilità a un soggetto che non ha nessuna possibilità di controllare o di agire su quel rischio. Cioè, io do in appalto da fare un lavoro a un'azienda. Come faccio a sapere se questa cosa lavora bene, se lavora male, se rispetta le regole di sicurezza? Una volta che non è un'azienda che è ancora sul mercato, e quindi vuol dire che non è stata condannata penalmente, quindi vuol dire che può lavorare, per me lavora, quindi lavora. Se poi questa azienda attribuisce una parte dei lavori a un subappalto, io come faccio a controllare il subappaltatore, che magari non so nemmeno chi sia? Cioè, eppure sono responsabile dal punto di vista di quello che succede. Quindi se quello che mi ha fatto il lavoro o quello a cui l'ha appaltato succede un infortunio, sono responsabile io. Ma questo veramente mi sembra un po' fuori dal mondo. E c'è anche un'idea politica, sembra quasi una vendetta contro il Job Act, perché quante volte Elise Lane ha rimproverato Renzi per il Job Act. Ma sicuramente lo è. Ma e tu che giudizio ti sei fatto del Job Act? Non so. Per me quello che ha fatto Renzi non è sbagliato. È andato generalmente in un senso di semplificazione. E poi che adesso la sinistra impugni come una bandiera e cerchi di mantenere, di tenersi viva con degli slogan contrari, vabbè, forse parte del gioco, no? Mi sembra un po' pretestuosi. Non voglio rubarti troppo tempo, però mi interessava, uscendo dalla questione tecnica di cui abbiamo parlato, l'istituto referendario usato in questo modo è un vecchio dibattito, però è uno strumento di democrazia diretta e rappresentativo, forse lo strumento più utile per noi cittadini. Quante volte sentivo da ragazzo in Svizzera si usa spesso, eccetera eccetera, là funziona meglio, eccetera. Questo uso che si fa veramente io mi sento di dire politico, perché se volevi, io concordo in pieno con quello che avete scritto, se si voleva intervenire intanto si faceva meno confusione, si faceva meno burocrazia, ma rischia questo uso strumentale di portarci via, di sminuire sempre di più quello che invece non dimentichiamoci che insomma 50 erotti anni fa l'Italia cambia con il referendum, no? Il divorzio, l'aborto, quindi cambia radicalmente grazie a questo strumento. Adesso 50 erotti anni di distanza lo stiamo buttando via?
i dati dicono che questo ragionamento non è sbagliato, perché se 9 volte su 10 i referendum non raggiungono il quorum, vuol dire che alla gente di questi quesiti che gli vengono proposti interessa veramente poco. E perché allora vengono proposti, pur sapendo benissimo che spesso non raggiungono il quorum, quasi sempre non raggiungono il quorum? Perché è un modo per, una volta il partito radicale soprattutto, adesso i partiti un po' in difficoltà della sinistra, per far vedere che ci sono, quindi per avanzare, per mettersi in mostra, per fare delle battaglie, per cercare di spingere da una parte o dall'altra, per cercare di mettere in difficoltà il governo, che è un po' il gioco politico della democrazia, cioè non è che nulla di strano. Però in effetti tutto questo ha ridotto il referendum a una parte, a un meccanismo del teatrino della politica, e quindi la gente si è un po' stufata. Questo sì, ormai purtroppo. Il problema è che poi si butta via il bambino con l'acqua sporca, perché poi magari se arrivano referendum che sono importanti, con questo disinteresse si rischia di perdere delle occasioni importanti. Bisognerebbe fargli pagare ai promotori almeno una parte dei costi sostenuti dallo Stato per la gestione dell'operazione. Così prima di fare operazioni politiche ci pensano 2 volte. Questo è un'idea interessante. Allora, Marino Longoni, io ti lascio i tuoi impegni, lascio il direttore di Italia Oggi 7, ve lo ricordo, lo trovate in edicola fino a lunedì, lo trovate online e c'è questa analisi molto interessante sui quesiti referendari dell'8 e 9 giugno. Quello della cittadinanza... il tuo giornale per professionisti, il giornale tecnico, ho visto che sulla questione della cittadinanza sì, diciamo, come si dice in questi casi, libertà di coscienza, ovviamente, quello che interessava era la parte tecnica. Allora, grazie ancora e a risentirci presto, Marino Longoni. Arrivederci. Bene, allora andiamo avanti. Tra poco scusate, abbiamo dei problemi con scusate un attimo, c'è il segnale telefonico che è rimasto in sottofondo. Vediamo se riusciamo a provvedere in qualche modo, vediamo se riusciamo a sistemare questo disturbo, vediamo di farlo passare. Perfetto, troviamo anche la condivisione e rientriamo per gli ultimi minuti in diretta e vediamo se ci sono, se volete avete la possibilità ancora di intervenire, telefonare. Allora, Maurizio, dai, perché li chiami gli eroi della Lega gli onorevoli? Sono ricchi e hanno fatto bingo. Gli eroi sono gli attivisti che non vivono dei soldi Lega e sono più liberi di esprimersi, come è apparso chiaro nel congresso, scrive Maurizio. Ti rispondo con Sioran. Allora, vi sono distacchi dal mondo che ci invadono all'improvviso come brezze mortali, quando i saggi sembrano poveri scoiattoli e i santi professori falliti. E andiamo avanti. Il referendum è sempre Maurizio che scrive: l'ennesima truffa ai cittadini, sfruttando i soliti pecoroni che seguono e per una giocata politica, senza particolari rischi in ogni caso per loro, vinci o perdi. Il vero punto è nascosto nella riduzione dei 5 anni per la cittadinanza, scrive Maurizio. E questo bisognerà anche bisognerà affrontare, perché in effetti abbiamo questo problema. Mi è venuto in mente adesso, non è un problema. Il quinto quesito, quello sulla cittadinanza breve, potrebbe trascinare gli altri 4, perché voi lo sapete,
lo dicono i sondaggi, insomma molti cittadini sono favorevoli, anche se questo non è lo ius, la ius soli, però potrebbe trascinare. Sarà oggetto magari di analisi con gli ospiti. Domani voglio parlare con il professor Natale, domani spero di farcela, proprio dell'istituto referendario. Poi però mi è venuto in mente, ho avuto adesso questa illuminazione, che i primi 4 francamente sono fumosi, avete sentito, ce li ha spiegati molto bene Marino Longoni, non credo che interesseranno, però il quinto, quello sulla cittadinanza breve, potrebbe anche come dire, fare da esca. Allora, poi abbiamo, sta iniziando la guerra, leggete, riflettete, poi sarà troppo tardi, questo diciamo è un articolo però non vedo la fonte, Paolo Di Mizio, si parla dell'Europa, la Russia non aspetterà 4 anni per avere 500 milioni di europei pronti a attaccarla. Allora, l'Italia è il paese che aspetta il maggior numero di atomiche. Sicuro che Ghedi sia una base nucleare? Mi sembra di no, non vorrei sbagliare, ma potrei sbagliare. Aviano ovviamente sì. Comunque, diciamo che non so la fonte, vedo la firma Paolo Di Mizio, che si stia andando incontro, che l'Europa, l'Italia e l'Occidente stiano andando incontro a una situazione preoccupante, quello sì, quello senza allarmismi. E poi Carlina che ci mette una foto splendida, perché c'è il cupolone di San Pietro sullo sfondo e c'è il comignolo e una fumata bianca che ha le fattezze del ciuffo biondo di Donald Trump, rosso biondiccio, habemus papam. Donald primo. Allora, grazie a Carlina che ha sempre questi assi nella manica per farci anche un po' sorridere, altrimenti non passa mai, come so dirsi. Poi diamo una panoramica sulle ultime notizie. L'ANSA, doccia fredda al Bundestag. Merz fallisce l'elezione a cancelliere, 18 franchi tiratori. I franchi tiratori era una roba italiana. Anche l'apertura di Repubblica, Dagospia, la giravolta di OpenAI, il colosso dell'intelligenza artificiale cambia i suoi piani, resterà sotto il controllo della sua struttura no profit e la divisione a scopo di lucro verrà convertita in una società di pubblica utilità. Il CEO Sam Altman: abbiamo deciso di rimanere un'azienda senza scopo di lucro dopo aver ascoltato i leader della società civile e gli uffici degli avvocati generali della California e del Delaware. Sulla decisione pesano anche le critiche dell'ex socio Elon Musk, ma il piano di OpenAI non piace affatto a Microsoft, che ha investito 13,75 miliardi di dollari nella startup. E poi è una vergogna totale, è un dramma che nessuno può permettersi. Il durissimo editoriale della Zeit per la clamorosa bocciatura di Friedrich Merz da parte della Bundestag. L'ordine mondiale vacilla e la Germania è ancora senza governo. È fatale. I dissidenti nella coalizione mandano un segnale di crisi all'Europa, agli amici e ai nemici della Germania. È un comportamento irresponsabile. Merz non si libererà mai dello stigma del 6 maggio. Se non si arrivasse rapidamente a un secondo scrutinio, a trarne vantaggio sarebbe solo l'AfD. Cioè, altro che Germania come l'Italia. Qui abbiamo Germania come la Francia, che per noi francesi sarebbe ancora più offensivo. Ancora sapete che tra noi francesi e i tedeschi le cose non vanno tanto bene, non sono mai state particolarmente amichevoli. Allora, amichevole invece il tono con cui saluto e ringrazio Sveva, e soprattutto saluto e ringrazio voi per aver scelto anche oggi
Radio Libertà. Avete ascoltato